Diavolo, le lernani, puritani, vespri, siciliani, lentamente poi il sipario cala. Spengono le luci nel foyer, è buio ormai la sala e non rimane che questo vecchio palco della vecchia scala del gennaio del 93. Anche. Bravo. Che meraviglia. Grazie a Fausto Cigliano, una canzone che introduce naturalmente i nostri ospiti di oggi, Virginio Savona, Lucia Mannucci, buongiorno. Buongiorno. Benvenuti a Telesogni. Grazie. Parleremo grazie con voi. Io devo dirvi subito che, come il professor Broccoli può confermare, negli ultimi tempi si abusa un po' di un aggettivo, tutto è mitico, questo è mitico, quell'altro è mitico. Esatto. Devo dire che nel caso del quartetto eccetera, questo aggettivo è veramente appropriato. Usiamolo, vero professor Broccoli? Sì, il mitico quartetto eccetera. Qui ci sta bene. Parleremo con loro subito dopo, voglio però presentarvi subito l'altra nostra gradita ospite del giorno, Paola Ferrari, il volto femminile. Buongiorno. Del giornalismo televisivo sportivo. Buongiorno Paola. Buongiorno. Come va? Tutto bene? Bene, tutto bene, bene. Benissimo. Cioè, da un mito all'altro Liguoro, perché il mito del quartetto eccetera al mito della Ferrari. Non Paola, ma comunque. È un mito, vabbè, un altro bene, mito. Ferrari, per Ferrari un nome che è una garanzia, quindi possiamo dirlo. Eh? Lo porto con un po' di peso, però. Va bene. A questo punto, visto che Fausto Cigliano ha introdotto i nostri ospiti eccetera con la canzone Vecchio Parco della Scala, siamo in tema musicale e prima di parlare con i nostri ospiti però diamo sfogo al televoto, al nostro gioco musicale attraverso il telefono, perché noi, vero Broccoli, vogliamo trovare, cerchiamo la canzonissima del secolo addirittura. Insomma è un'impresa abbastanza impegnativa e ci sono state già delle puntate, i telespettatori hanno telefonato molto numerosi, la prima volta ha vinto Reginella, la seconda volta ha vinto la canzone Caruso e poi ieri 4 marzo del 43 la partita insomma è apertissima e io sono sicuro che anche oggi le telefonate saranno tante. Si dolce come o zucchero, però sta faccia d'angelo ti serve per ingannare. Femmina, tu sia più bella femmina, ti voglio bene e t'odio, non ti posso scordare. Questa di Marinella è la storia vera, che scivolò nel fiume a primavera, ma il vento che la vide così bella, dal fiume la portò sopra una stella. Dicono poi che mentre ritornavi, nel fiume chissà come scivolavi, e lui che non ti volle creder morta, busso 100 anni ancora alla tua porta. Ti ruberò a tutti quelli che ti tengono lontana da me, ti porterò con la mia nave verso terre sconosciute, da te conoscerai la libertà d'amare che non t'hanno dato mai. Ti ruberò, vedrai, ci riuscirò, amore mio, se tu lo vuoi, tornerai da me, perché l'unico sogno sei del mio cuore. Tornerai tu, perché senza i tuoi baci languidi non vivrò. Dentro al cuore la tua voce
che dice tremando gnò, tornerai perché tu e il mio amore. E chi va a scordare o chi ha ragionato senza parlare, senza parlare, a me guardate sì, è stato venuto poco, come di chi, come vogli. Una giornata al mare, solo e con mille lire, sono venuto a vedere quest'acqua e la gente che c'è, e il suono che spande più forte, il frastuono del mondo cos'è. Tu sei rimasta sola, dolce Madonna sola, nelle ombre di un sogno, forse di una fotografia, lontano dal mare, con solo un geranio e un balcone. Bene, grazie, grazie Fausto. Questa dunque la Sestina di oggi, sì. E bisogna scegliere.